se vuoi fanno ridere solo le puttate che dici perché in quanto a gioco non ci siamo dai fagli vedere come la rocchi col winchester oh questo si se mi fai ridere un occhi di winchester ti do ragione tutta la giornata dov'è dov'è non lo vedo dietro la roccia dietro l'albero dietro l'albero dietro l'albero se la rocchi di winchester ti do ragione tutta la giornata dai nooo ehiiii che fate per piacere che fate grazie